Benvenuti in questa guida tecnica sul Dyson V10. Siamo Kelatos Informatica, specialisti in riparazioni tecniche. Ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio, eseguiamo una diagnosi gratuita e ti inviamo un preventivo prima di qualsiasi riparazione. Nessuna telefonata, nessuno spostamento. Ci troviamo in calle Joaquín María López 26, Madrid comodo, trasparente e professionale. Link nella descrizione. Hai notato che il tuo Dyson V10 fa un rumore terribile e perde aspirazione? Questo potrebbe essere dovuto a diversi fattori, come un filtro intasato o un problema con il motore. Se non affronti questo problema in tempo, potrebbe portare a danni maggiori e a una riduzione della durata del tuo dispositivo. Per questa riparazione avrai bisogno di un cacciavite a croce, un cacciavite piatto, un nuovo filtro e una bomboletta di aria compressa. Iniziamo con la riparazione. Prima di tutto, spegni il Dyson V10 e scollegalo dalla presa. Inizia rimuovendo le viti che si trovano sul corpo principale del dispositivo. Fai attenzione a non forzare le viti, perché potrebbero danneggiarsi. Una volta rimosse le viti, usa il cacciavite piatto per separare delicatamente le due metà del corpo. Dovresti sentire un leggero scatto mentre le parti si staccano. Ora che hai accesso all'interno, controlla il filtro. Se è sporco, rimuovilo e puliscilo con aria compressa o sostituiscilo con uno nuovo. Se a questo punto ti sembra troppo complicato, ricorda che da Kelatos ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio e te lo restituiamo riparato. Dopo aver sistemato il filtro, controlla il motore. Se noti segni di usura o danni, potrebbe essere necessario sostituirlo. Assicurati di scollegare i cavi con cautela e di annotare dove ogni cavo è collegato per facilitare il rimontaggio. Una volta sostituito il motore, rimonta il dispositivo seguendo i passaggi precedenti in ordine inverso. Fissa le viti con attenzione, ma senza esagerare con la forza per non danneggiare il corpo del Dyson. Infine, verifica che tutto funzioni correttamente accendendo il dispositivo e controllando che il rumore sia scomparso e che l'aspirazione sia tornata alla normalità. Per prevenire problemi futuri, ti consiglio di pulire regolarmente il filtro e controllare il dispositivo per eventuali ostruzioni. Inoltre, cerca di utilizzare il Dyson su superfici appropriate per evitare l'accumulo di polvere e detriti. Se non vuoi rischiare di danneggiare il tuo dispositivo, da Kelatos lo ritiriamo, lo ripariamo e lo riconsegniamo a domicilio in tutta Italia. Link nella descrizione.